Salute a tutti! Vi racconto un episodio accaduto molti anni fa in una classe di prima elementare. Una classe molto numerosa, di una trentina di bambini, come erano le classi al tempo. In questa classe un giorno la maestra assegnò un problema in classe, un problema di aritmetica, che più o meno era questo. Sulla cattedra ci sono 3 quaderni a quadretti con la copertina bianca, 2 penne, 4 matite, 4 quaderni a righe, 2 quaderni a quadretti con la copertina rossa, un registro di classe, un quaderno grande. Quanti quaderni ci sono sulla cattedra? Il problema può sembrare facile, no? Però i bambini rimasero tutti perplessi davanti a questo problema. E tra tutti ce ne fu uno che lo risolse, solo quello. Lo risolse andando a fare la somma dei quaderni ottenendo un risultato di 10. La somma che era un'operazione facile perché non è che i numeri erano grandi. Il problema vero di questo problema non era certamente l'aritmetica, non era la somma, ma era la logica. Perché prima di poter fare l'operazione andavano esclusi gli elementi che non c'entravano nulla. Cioè i bambini rimasero tutti lì e dire: ma perché in questo problema vengono nominate le penne, le matite? L'operazione da fare era quella di escluderle perché non c'entravano nulla. Adesso, con la storia del mostro di Firenze, siamo più o meno nella stessa situazione. Cioè siamo in una situazione in cui c'è una massa enorme di elementi e prima di poter riuscire a vederci chiaro su questo, a tentare di vederci chiaro, no? A tentare di dare una ricostruzione storica di questa vicenda, bisogna eliminare dal quadro gli elementi fuorvianti. Ora, a me è stato rimproverato che un'operazione del genere è un'operazione di cherry picking, cosiddetto. Io non sapevo nemmeno che esisteva questo termine. Sono andato a cercarmelo. L'operazione di cherry picking è quella di qualcuno che per far tornare i propri conti sceglie soltanto, in uno scenario complesso, soltanto gli elementi che gli fanno comodo. E questo è vero, ma era un'operazione di cherry picking quella che fece quel bambino tantissimi anni fa quando risolse quel problema? No, era una scelta, ma non poteva definirsi un'operazione di cherry picking, era una scelta ragionata, cioè questo capì che le penne non erano quaderni, che le matite non erano quaderni e che i quaderni con la copertina rossa, i quaderni a quadretti, i quaderni a righe, i quaderni grandi erano pur sempre quaderni. È la stessa cosa che si dovrebbe fare oggi. Io faccio un esempio, diciamo, racconto la mia esperienza di lavoro che mi ha sempre posto di fronte a problemi del genere. Cioè io adesso non è che faccio più come una volta, adesso si fa tutto via telematica, ecco. Però una volta mi trovavo di fronte all'impiegato, generalmente mi chiamavano negli anni '80 quando facevo il consulente in giro per Milano, mi chiamavano e magari il titolare dell'azienda mi esponeva i problemi, poi io andavo dall'impiegato che effettivamente, essendo lui che doveva mettere le mani sulla tastiera, sapeva bene quello di cui aveva bisogno. E in questo racconto che mi faceva, io dovevo stare attento perché tante volte venivano messi lì degli elementi che non erano da considerare almeno in una prima battuta. Perché quello che si può fare, che si deve fare per risolvere un problema complesso è individuare il nucleo, poi da quel nucleo abbozzare una soluzione e poi vedere se il resto che si è escluso c'entra o non c'entra, se era stato giusto escluderlo o non era stato giusto, magari dovendo anche ritornare indietro. Però insomma non si può affrontare un problema nella sua totalità, un problema complesso, perché la soluzione non si riesce a vedere, non si riesce a intravedere. E qui nella storia del mostro di Firenze, in questa vicenda, bisogna fare la stessa cosa. Cioè questa operazione di scelta, per esempio, deve escludere quello che ragionevolmente, secondo la logica della persona, non c'entra nulla. Per esempio, facciamo un esempio, Salvatore Indovino è stato tirato dentro da delle testimonianze della Ghiribelli che aveva testimoniato che c'era questa stella a 5 punte di questo Salvatore Indovino lì che organizzava orge e tutto, ma non è che lei l'aveva tirato dentro perché era un elemento che le faceva pensare che potesse entrarci qualcosa con il mostro di Firenze. Fu
Giuttari, che sulla base di questo racconto pensò che Salvatore Indovino potesse entrarci qualcosa. Ecco, io penso che se andiamo a ragionare non c'è nulla che collega Salvatore Indovino ai delitti del mostro di Firenze, per cui la cosa da fare è buttare la figura di Salvatore Indovino, poveraccio, nel cesso. Francesco Narducci, io torno sempre a parlare della vicenda di Francesco Narducci quando faccio degli esempi perché è esemplare. Cioè, Francesco Narducci potrebbe anche essere vero che c'è il doppio cadavere, tutto quello che volete, ma con il mostro di Firenze cosa c'entra? Cioè non c'è niente che lo collega al mostro di Firenze, ai delitti del mostro di Firenze, se non delle chiacchiere, sulle quali poi è stato fatto tutto un lavoro, si è andati poi successivamente a trovare delle testimonianze, eccetera, eccetera. La figura di Francesco Calamandrei, anche quello, cioè cosa c'entra con i delitti del mostro di Firenze? È entrato dentro soltanto perché la moglie pazza lo aveva accusato con delle accuse che erano state anche subito, diciamo, dopo le indagini di rito, subito archiviate. E poi è entrato dentro anche lui. Di tutti questi elementi che sono entrati, ma anche nuovi, ce ne sono di nuovi, andare lì, andare a mettere a posto le letterine della lettera, la della Monica, cercando di interpretare un messaggio di Zodiac, ma insomma, se noi vogliamo partire da dei punti interessanti in questa vicenda, ce n'è uno che è più interessante di tutti, e è quello di Giancarlo Lotti. Cioè Giancarlo Lotti è un personaggio che si è autoaccusato di aver partecipato a questi delitti. È stata vista la sua macchina, ci sono delle testimonianze che lo collocano sulla scena del crimine, o perlomeno vicino alla scena del crimine, come potrebbe essere appunto l'avvistamento della sua macchina a Scopeti, il racconto di Pucci delle loro perlustrazioni a Vicchio, la Nicoletti e compagnia bella. E questi sono elementi certi dai quali si può cominciare a partire e sui quali tentare di costruire uno scenario plausibile, una ricostruzione storica plausibile. Potrebbe essere una scelta sbagliata? Sì, potrebbe essere una scelta sbagliata, però se la scelta è sbagliata, cioè tentare di ricostruire questo scenario non si riesce, cioè i conti non tornano. È come quando poteva capitare a me, io non mi ricordo quante volte mi è capitato, ma sicuramente mi sarà capitato qualche volta, quando nel disegnare una procedura che poi avrei dovuto tradurre in termini di programmi dentro un computer, se la mia scelta era sbagliata, alla fine la procedura non riusciva a scriverla, oppure veniva fuori un accrocchio che non stava in piedi. Allora, io questo lavoro attorno alla figura di Giancarlo Lotti l'ho fatto scrivendoci anche un libro con tutte le sue argomentazioni che dà una visione completa della vicenda a partire dai delitti fino ad arrivare agli ultimi risultati delle indagini, alle ultime ipotesi. Ecco, io tutta questa storia attorno alla figura di Giancarlo Lotti, io credo che nel mio libro abbia assunto un senso. Un senso, quale senso? Un senso compiuto? È una ricostruzione soddisfacente? A mio parere sì, però bisognerebbe leggere il libro per poter dare un giudizio. Ora io non sono qui, chiariamo una cosa, non sono qui per vendere un libro in più, cioè non mi avete mai visto su questi tavoli con tutti i libri lì, che la gente che ascolta quello che dico e che poi viene lì con la storia della firma, si compra il libro e se lo porta a casa, no? Cioè io queste storie non le faccio, a me questo libro qua da un punto di vista economico è una miseria, cioè quello che io posso guadagnare da questo libro, quello che ho già guadagnato, non è nemmeno quello che io guadagno in un mese del mio lavoro e ci ho lavorato per anni, cioè non è certamente per un motivo economico che mi sono messo a scrivere un libro e né è per motivi economici che vi invito tutti quelli che sono interessati a capire qualcosa di questa ipotesi a leggerlo. Cioè secondo me anche tutti questi video che io sto facendo, cioè visti così, sì, è chiaro che si può capire qualcosa da questi video, ma si capisce molto di più andando a leggere in questo libro tutto lo scenario disegnato. È quello che io vi invito a fare per così usufruire meglio dei video che ci saranno di qui in avanti, perché di qui in avanti io riprenderò un po', diciamo così, la narrazione che ho lasciato sulla vicenda di Pacciani, per arrivare poi alla narrazione relativa alla vicenda dei compagni di merende, ma lo farò con una particolarità, che
al centro di questa narrazione ci sarà la verifica continua, tutte le volte che ci sarà bisogno, di questa figura di Giancarlo Lotti, che io tenterò di far vedere in un'ottica che non è stata considerata all'epoca, quella di Giancarlo Lotti, assassino unico, unico mostro di Firenze. Per cui, ecco, in questi video io ripartirò dal tempo di Pacciani, arriveremo poi fino alla condanna di Giancarlo Lotti pian piano. Soprattutto in questo primo video, ma credo anche nel secondo, io mi avvarrò del mio saggio, quello che avevo già letto per quanto riguardava Pacciani, perché delle parti le avevo trascurate, erano quelle parti che riguardavano i semi gettati nella sentenza di primo grado, nel dibattimento anche di primo grado, per la nuova inchiesta del mostro multiplo. Per cui andremo a riprendere questi elementi che avrebbero portato i giudici di primo grado a suggerire al PM di indagare per cercare complici di Pacciani. E cominciamo dai due personaggi che vennero sentiti e che poi sarebbero stati visti come possibili complici di Pacciani: Mario Vanni e Giovanni Faggi. Cominciamo da Mario Vanni. Mario Vanni, che venne interrogato il 26 maggio 1994. In questo primo video vedremo che la figura di Giancarlo Lotti praticamente non c'è, ma in fondo dirò perché non c'è. Comunque, cominciamo da Mario Vanni. E leggiamo il mio saggio. Sotto l'attenta regia dell'accusa, il suo nome era già emerso 3 giorni prima dalla bocca larga di Lorenzo Nesi, quello di Fagiani che cascavan giù come sassi. Sedicente amico fraterno, in realtà il suo peggior carnefice. Da lui la corte aveva potuto apprendere che Vanni Mario era un amico di Pacciani, erano due amici veramente amici, so che si frequentavano. Io credo fossero andati diverse volte a giocare a carte a Valicondoli, alla cantinetta, a bere un bicchiere di vino di qua o di là, molte volte. Qualche volta o molte volte saranno andati insieme a prostitute. La notte, Vanni forse un po' meno, ma insieme un po' giravano la notte. Si trovavano spesso nei boschi la notte. Circa rapporti tra Vanni e Pacciani, in sintesi posso dire che Pietro aveva un grande ascendente sul Vanni. E qui riprende il mio saggio. Le pesanti affermazioni di Nesi erano a suo dire frutto di confidenze riferitegli da Vanni, poiché lui non aveva fatto parte della combriccola, ma a uno strano e interessante episodio aveva assistito in prima persona. E qui racconto di quando si era presentato a Nesi Vanni con in mano una lettera che secondo Nesi conteneva, qui in dibattimento disse cose bruttissime, e che voleva assolutamente essere portato dall'Angiolina perché doveva fargli vedere questa lettera. E Nesi raccontò questo episodio facendo capire che in questa lettera potevano esserci delle informazioni, diciamo così, interessanti. Il giorno successivo alla deposizione di Nesi, a parlare dell'ex postino era stato Walter Ricci, uno dei primissimi conoscenti di Pacciani, a essere stato interrogato dalla polizia il 13 luglio del 90. L'uomo aveva confermato l'amicizia tra i due. Erano amici intimi, erano sempre insieme, andavano di qua, andavano di là con la macchina. Poi a ruota entrò la moglie di Walter Ricci, che era Laura Mazzei, mi sembra, e questa era una lontana parente di Mario Vanni. Ecco, racconto di questi testimoni perché questi testimoni prepararono il terreno a quella che poi fu la deposizione di Mario Vanni. Ecco, tra questi testimoni c'erano anche Antonietta Sperduto e il figlio Luciano Malatesta, che raccontarono di visite di Vanni a questa donna con la quale ebbe una relazione, insomma non si capisce bene se pagava o non pagava, probabilmente pagava. Era un po' un'attività di prostituzione casereccia quella che faceva la Sperduto, e raccontarono appunto che poi Vanni era anche violento e compagnia bella. Sentiamo Luciano Malatesta, che l'aveva visto da bambino. Erano degli incontri piuttosto burrascosi, cioè questo signore pigliava la mia mamma un po' con forza dicendogli tante cose. Lo dico a tuo marito, queste cose qui, e la costringeva, presumo, ad avere rapporti.
Allora, nello scenario sapientemente preparato dal PM, l'attesa per la testimonianza di Mario Vanni era forte. Si sperava di ottenere qualche informazione di prima mano sulla vita segreta di Pacciani, su quanto accadeva in quelle serate per boschi, e c'era poi la misteriosa lettera. Quale mai poteva esserne stato il contenuto, se aveva spinto l'uomo a farla leggere d'urgenza all'Angiolina? Ma le aspettative andarono deluse e fin dalle prime battute si capì che dal test non si sarebbe cavato granché. Scrisse Liliana Elisei. Io ricordo che Liliana Elisei fu un testimone oculare del processo, seguì le udienze e poi scrisse un libro molto molto interessante, Signori la Corte, dove mise nero su bianco le proprie impressioni. Sentiamo quelle su Mario Vanni. La sfilata continua in un crescendo di varietà faunistica dell'entroterra, quasi tutti col desiderio di apparire più che di essere. Fa eccezione il postino, che non sa nulla, nulla di nulla, cioè il postino che è Mario Vanni naturalmente. Lo hanno forzato a presentarsi, lo hanno convocato d'ufficio, se ho ben capito, per via della sua frequentazione con l'imputato, compagno di merende alla cantinetta o a circoli di paese, di visite di donnette a donnette, eccetera. Sospettano che deve sapere molte cose. Ma lui si schermisce, si ritira pieno di timore, si trincera dietro, non so nulla, io gli ho solo merendato con lui, altro non ho fatto. E qui c'è il famoso episodio che dette origine alla locuzione compagni di merende, cioè Mario Vanni si sedette sullo scrano dei testimoni, gli venne fatta una domanda, la domanda è: signor Vanni, che lavoro fa lei? E lui subito rispose: io sono stato a fare delle merende col Pacciani. E questa fu l'inizio della sua fine, che a dire il vero, poi vedremo, era cominciata già molto prima, ma insomma questo, diciamo, fu la chiave di volta della sua tragedia. Perché? Perché il PM e il presidente reagirono in malo modo e lui, che era già lì molto molto timoroso, molto guardingo, molto apprensivo, cominciò a scavarsi la fossa con le proprie mani, con le proprie dichiarazioni, che vennero ritenute reticenti. E infatti il PM disse: vedo che qualcuno le ha già detto cosa deve dire. Il presidente fu ancora più ostile. Forse non ha sentito. Guardi, lei comincia male, sa perché? Lei comincia male perché sembra che venga a recitarci una lezioncina che si è imparato prima. Lei deve solo rispondere alle domande, a quello che le viene chiesto. Ma qui, pensandoci bene, no? Il mio saggio continua così: a quel forse non ha sentito, per un uomo di 67 anni, che era l'età di Vanni, del quale vedremo si poteva immaginare quanto fosse agitato, piuttosto di un minaccioso rimprovero avrebbe dovuto seguire almeno una volta la ripetizione della domanda. Ma tutto l'interrogatorio fu caratterizzato da un atteggiamento aggressivo, con un testimone sempre più intimidito e guardingo, che fu apertamente accusato di reticenza e minacciato di provvedimenti giudiziari. Ma come era arrivato lì Mario Vanni? Mario Vanni era arrivato lì dopo anni in cui era stato tartassato di continui interrogatori per spremerlo al massimo, per tirar fuori qualche elemento contro Pacciani, e tant'è vero che, nonostante che fosse un semplice testimone, era stato costretto a prendersi un avvocato e andare con questo avvocato. Venne interrogato numerose volte, mi sembra che qui faccio un elenco. Il 19 luglio del 90, il primo interrogatorio, poi continuarono l'anno dopo, 10 luglio, 13 novembre, 27 dicembre, da ultimo 28 settembre 92. E avevano fatto anche una perquisizione. Dice Vanni: mi dissero che mi ci voleva l'avvocato, io l'ho presi, accusavano, dicevano di queste merende, di queste bevute insieme. Addirittura la pressione su Vanni pare che fosse stata anche quella di promettergli la ricompensa di 500 milioni che era stata istituita subito dopo il delitto degli Scopeti per avere informazioni da qualcuno sul mostro, e che era durata un paio di mesi o 3, adesso non mi ricordo. Poi era stata chiusa la storia, e secondo la testimonianza raccolta da Mario Spezzi, però non presente agli atti,
del maresciallo Minoliti di San Casciano, e questa ricompensa sarebbe stata promessa a Mario Vanni, purché avesse fornito informazioni contro Pacciani. Però lui aveva rifiutato, secondo Minoliti. In aula Mario Vanni confermò più o meno quello che era emerso dalle deposizioni precedenti la sua. Aveva conosciuto Pacciani tramite il proprio lavoro di postino, poi erano diventati amici, più che altro per bere assieme. Però insomma, in questo, quello che disse in dibattimento rispetto ai verbali, Vanni cercò di tenersi un pochino, cioè parve di vederlo un pochino più ritirato. Però qui bisogna vedere, no? Quando venne interrogato in queste stanze di questura e tutto, con questa pressione enorme che aveva addosso, e lui fece delle dichiarazioni, che poi non riportò in aula, bisogna vedere quali erano vere. Se erano vere quelle che gli avevano spremuto quando era in quelle stanze di questura o di procura, o quelle che diceva in dibattimento, perché siamo sempre lì, no? Con questa storia dei verbali che emergono da questi interrogatori, magari dove sicuramente non c'era l'avvocato di Pacciani a controllare, e poi in dibattimento dove dovrebbe emergere la prova, e si prendono questi verbali e si contestano, e a questo punto tante volte il test dice sì è vero, alla fine ammette sì è vero, e poi bisogna vedere se era vero. La cosa diciamo più importante forse che costituì l'elemento che fece pensare anche male fu la storia della lettera. Questa lettera misteriosa. Continua il mio saggio. Sulla misteriosa lettera non volle fornire troppe informazioni, rimanendo sul vago. C'era scritto che si andava a fare delle merende, ti rammenti quella cosa, quell'altra. Disse che le figliole l'avevano rovinato. Che lo so io. Non spiegò neppure perché aveva sentito il bisogno imperioso di andare dall'Angiolina a fargliela vedere. Ma io la portai così perché io gli dissi un ciò ha a che vedere nulla, Dio buono. E facendo infuriare il presidente quando parve dimenticarsi che lo aveva accompagnato il Nesi. E questa è bella, no? Perché lui disse che era andato con il bus. Però Nesi 3 giorni prima aveva testimoniato che l'aveva accompagnato lui. E il presidente si arrabbiò su questa storia. Io l'ammonisco, guardi che lei è singolarmente reticente a dire poco, capito? Quindi se lei va avanti così, lei rischia un'incriminazione per falsa testimonianza, con tutti i guai relativi. No, è reticente avvocato, si vede che era intervenuto un avvocato di Pacciani. No, è reticente avvocato, costui è reticente quantomeno, e lo è fin dall'inizio, e su questo particolare ancora di più, quello dell'accompagnamento. Dica la verità. Ah, non ha fatto nulla di male, ma lei deve dire la verità. Perché portò la lettera alla signora Pacciani, alla Magna Angiolina? Perché? Ma allora, era giustificata tutta questa veemenza da parte di un presidente che in aula avrebbe dovuto assicurare serenità di giudizio? Ma il fatto di aver detto che era andato con il bus e non con Nesi, cosa portava a Vanni? Che tipo di nascondimento era questo fatto? No? Non portava niente. Non so, magari aveva detto no, o perché non si ricordava, o perché anche se si ricordava nella sua così, mentalità anche semplice di una persona di basso livello, poteva essere stato un no come tanti altri, no? Un no su una cosa che non importava nulla, ma insomma. Quando il PM, dopo che lui ammise, no, disse sì, mi ha accompagnato Nesi, il PM gli disse, allora guardi, lei ha ammesso di aver mentito, se ne rende conto o no? E lui ribatté ingenuamente. Però a tornare, tornai con l'autobus, come dire, ho mentito sull'andata, ma sul ritorno vi ho detto la verità. Cioè è l'atteggiamento chiaramente di una persona, oltre che ingenua, anche una persona in difficoltà. Ma in difficoltà perché? Perché era un complice di Pacciani, o perché tutto questo macchinario che cercava di trovare delle prove contro Pacciani lo aveva, diciamo così, schiacciato. Io penso che lo scenario fosse questo secondo. Cioè, a dire la verità, io quando affronto il problema di Vanni, cioè mi viene un po' veramente mi viene il magone, perché io credo che Vanni sia stato una vittima veramente, veramente grossa della mala giustizia italiana. Cioè Vanni era completamente innocente, poveraccio. Speriamo che venga riabilitata la sua figura. Poi questa lettera, ecco, su questa lettera c'è da dire questo, no? Il problema si ingigantì con gli anni, perché poi questa lettera sarebbe stata al centro anche della deposizione di Lorenzo Nesi al processo Vanni,
e poi sarebbe anche tornata per la parte successiva dei mandanti e compagnia bella, e ogni volta Nesi avrebbe raccontato sempre qualcosa in più su questa lettera. Da cose brutte sarebbero diventate cose di sangue e così via. Io ho scritto un bell'articolo, magari un giorno farò un video, uno speciale su questa lettera, vale la pena, però ho scritto un bell'articolo con al tempo della documentazione che non esisteva. Invito tutti ad andare a leggerlo, è sul mio blog, tutti quelli che sono interessati naturalmente. Ecco, io qui faccio poi se uno vuole leggere il mio articolo troverà tutto, ma qui diciamo semplifico, io faccio una mia valutazione di quello che poteva esserci scritto dentro questa lettera. Dico, è presumibile che nella lettera il sanguigno Pacciani potesse aver minacciato Vanni di ritorsioni se non fosse stato zitto su quanto lo riguardava. Perché? Perché Vanni aveva raccontato del Pacciani in questi interrogatori che lo avevano tartassato, aveva raccontato di Pacciani che c'aveva una doppietta, aveva raccontato di questi incontri con le prostitute. Molto probabilmente Pacciani era venuto a saperlo, e adesso non so come, ma insomma lui in questa lettera gli diceva, ecco lo disse la Mazzei, che mi sembra che l'aveva letta, il contenuto era che il Pacciani, una volta che sarebbe uscito, si sarebbe ribellato a Vanni, perché Vanni aveva parlato troppo di lui. Era questo il ragionamento, no? Pacciani aveva sentito che Vanni aveva detto queste cose, in questa lettera aveva detto stai zitto, non dire queste cose. Quindi Vanni, impaurito, aveva deciso di andare dall'Angiolina a discolparsi. E qui è Vanni che parla. Io gli dissi, non c'ho a che vedere nulla, Dio buono, ma quella se ne lavò le mani. La mi rispose, e che ti devo fare se ti ha mandato la lettera? Ma io presi e venni via. Va bene, povero Vanni. Questo è il primo dei due personaggi che poi sarebbero stati presi e inseriti dentro l'inchiesta dei compagni di merende. E ce n'è un secondo che ebbe un pochino più di fortuna di Vanni, ma anche lui subì delle conseguenze piuttosto gravi, che è Giovanni Faggi. Giovanni Faggi, che era stato tirato in ballo dalla corrispondenza che era stata trovata in casa Pacciani. Ma leggiamo il mio saggio. Quello stesso 26 maggio 1994, subito dopo Vanni, a doversi sedere sull'incomodo scranno dei testimoni, toccò a Giovanni Faggi. E la successione non fu per nulla casuale, poiché anch'egli veniva sospettato di aver condiviso avventure non troppo edificanti con Pietro Pacciani. Eppure Faggi non pareva avesse granché da spartire con il rozzo contadino, anche lì. Cioè, mentre Vanni poteva, era un personaggio ai margini e poteva sembrare logico che avesse avuto come amico Pacciani, perché anche Pacciani, ognuno a suo modo, erano entrambi ai margini. Ma questo Giovanni Faggi no, questo Giovanni Faggi era una persona, diciamo, normale, anzi si presentava ben vestito, ben educato, con buona proprietà di linguaggio, aveva moglie e figli, però aveva due sfortune, quella di abitare a Calenzano, che era l'unico posto tra tutti quelli dove aveva ucciso il mostro che gli inquirenti non erano riusciti a collegare a Pacciani, però va bene, se Pacciani, cioè il mostro poteva andare in giro dove voleva. Comunque, loro in qualche modo riuscirono a collegare Pacciani, anche per una questione geografica, ai vari delitti. A Signa c'era la sua ex, la ragazza, e negli altri lui aveva abitato nel Mugello, per cui i due del Mugello erano collegabili per questo, e poi tutta la zona di Scandicci, di San Casciano, lo abitava a Montefilidolfi e a Mercatale. Per cui c'erano stati questi collegamenti, ma Calenzano no, Calenzano era fuori. E lì il collegamento venne fuori da questo Giovanni Faggi. Insomma, poteva sembrare che Giovanni Faggi avesse portato Pacciani sul posto e gli avesse detto questo è un posto buono per andare a uccidere, e cos'altro poteva essere successo. Poi la sfortuna di Giovanni Faggi fu quella di aver incontrato Pacciani e di avergli scritto, e questa corrispondenza fu trovata a casa di Pacciani. Il nome di Faggi era emerso durante la prima perquisizione delle proprietà di Pacciani, l'11 giugno 1990, con il sequestro di corrispondenza da Calenzano, della quale era lui il mittente.
Ci sono alcune discrepanze tra le fonti, pare comunque si trattasse di una cartolina e un biglietto, trovati entrambi dentro una busta, datata marzo 1979, e Faggi si rivolgeva a Pacciani con: caro Pietro, ti ricordo sempre, con tanto piacere, ti saluto tanto dal tuo amico. E lì venne effettuata una perquisizione in casa di Faggi e furono trovati gli immancabili falli artificiali, giornaletti pornografici, credo, mi sembra, sì, riviste pornografiche e altre cose, una scritta su un calendario, questa più compromettente, 3 ottobre 1977, con su scritto Pacciani Pietro San Casciano. E allora, in dibattimento, Giovanni Faggi cercò di allontanarsi il più possibile dalla figura di Pacciani, no, ma è logico, perché insomma Pacciani era lì sotto processo, e per cui Faggi cercò di minimizzare i loro rapporti, ma Giovanni Faggi, nonostante che avesse moglie e figli, era omosessuale, e è possibile che con Pacciani avesse avuto anche rapporti di quel tipo, è possibile, però non fu dimostrato questo. Davanti alla corte, Giovanni Faggi illustrò con molta calma e senza apparenti contraddizioni i propri rapporti con Pacciani, cercando naturalmente di minimizzarli. Raccontò di aver conosciuto l'imputato per caso, attorno al 1980, durante un pranzo a una gara di pesca, dove, seduti casualmente a tavoli vicini, avevano parlato del più e del meno, anche di un amico di Pacciani, il quale, dovendo ristrutturare la propria casa, avrebbe potuto aver bisogno del materiale commerciato da Faggi, che era un rappresentante di piastrelle. Per questo motivo i due erano rimasti d'accordo per risentirsi. Però qui Faggi raccontò che dopo 1 mese, 2 mesi che non aveva sentito più Pacciani per questo argomento di queste piastrelle, di questo suo amico, andò lui a cercarlo, andò a Mercatale e Pacciani non c'era, lui lo aspettò che tornasse. Quando tornò lo vide così male in arnese che capì che di affari con lui non ne avrebbe potuti fare, e gli lasciò una tuta in omaggio. Questo è il racconto di Faggi. È un racconto che però onestamente aveva dei punti deboli, perché c'erano questi elementi che collegavano Faggi e Pacciani tra di loro ben prima, questa corrispondenza, per cui la Corte vide l'atteggiamento di Faggi come un atteggiamento reticente, e poi in sentenza se ne sarebbe ricordata. Ma sentiamo cosa dice la sentenza, che con Faggi fu molto molto severa. Il Faggi inizia a mentire da subito, affermando di aver conosciuto il Pacciani a Scarperia nel 1980, quando invece una sua cartolina inviata a costui, sequestrata nel corso delle perquisizioni, porta la data del 10/3/79. Ma ancor più, il Faggi mente sul tipo di rapporto, torbido, equivoco, circondato da un altissimo alone di sospetto, che lo lega da tempo all'odierno imputato. Basti pensare che, a dire del testo, l'origine di tale rapporto avrebbe visto il Pacciani interessato, per conto di un non meglio identificato amico, a una partita di piastrelle da pavimento e rivestimento, delle quali il Faggi aveva una rappresentanza e per le quali, nonostante il minimo guadagno, sulle 15.000 lire, come afferma lui stesso, egli, dopo 1 mese o poco più dal loro primo incontro, scrive una lettera al Pacciani, ma non avendo ricevuto risposta non soprassiede, come chiunque avrebbe fatto, ma si reca a Montefiridolfi. E qui, insomma, il giudice si domanda, per una cosa così come queste 15.000 lire, cosa fai? Ti scomodi e vai a Mercatale? Allora, poi dice: la menzione del Faggi è patente, infatti nella busta, eccetera, eccetera. No? Poi c'è l'espressione ti saluto tanto dal tuo amico e così via. Io qui nel mio saggio dico che il teste avesse nascosto la vera natura del proprio rapporto con Pacciani è molto probabile, ma si può anche capire il perché. Nonostante moglie e figli, Faggi era omosessuale e il PM lo sapeva bene, tanto da chiedergli in aula se aveva conosciuto Pacciani in modo diverso, ricevendo una secca risposta negativa. D'altra parte Pacciani era sì attratto dalle donne, ma aveva anche trascorso tanti anni in carcere, dove è facile immaginare quali abitudini potrebbe aver acquisito. E il fatto che entrambi non avessero ammesso i loro eventuali rapporti intimi, attenzione, davanti all'Italia intera è comprensibile. In ogni caso, di sicuro con la vicenda del mostro questa storia non aveva nulla a che fare.
E allora questo atteggiamento di Giovanni Faggi fu la sua fine, perché venne scambiato per reticenza. Secondo me venne scambiato perché Giovanni Faggi, poi anche il processo non arrivò a nulla, con questa storia del mostro di Firenze non c'entrava proprio niente. Un'altra cosa che lo mise male, contribuì a farlo vedere come reticente, fu il fatto che non volle dire di conoscere il posto dove erano stati uccisi questi poveri ragazzi. Disse di non saperlo e tutto, cosa che era inverosimile perché era a qualche centinaio di metri da casa sua. Sì, ma anche questo rientra un po' in questo, cioè si deve pensare a questi personaggi che arrivano lì e hanno tutto addosso, hanno addosso non soltanto le persone che hanno davanti, non soltanto gli inquirenti, hanno addosso anche tutta l'Italia con la televisione che li riprende e che comunque poi ascolta quello che loro dicono, no? Per cui insomma si può pensare che Giovanni Faggi avesse tentato di allontanarsi il più possibile dai sospetti, ottenendo poi l'effetto contrario, come spesso succede, come quasi sempre succede. Comunque, va bene, poi vedremo, ma questo poveraccio che tentava di allontanarsi il più possibile dal pericolo, e invece inesorabilmente al pericolo si avvicinava sempre di più. E poi nel processo ai compagni di merende vedremo che sarebbe stato ipotizzato come anche lui, come Mario Vanni, complice di Pacciani. Per sua fortuna l'accusa non riuscì a dimostrarlo. Abbiamo visto questi due personaggi che poi sarebbero stati utilizzati come possibili complici di Pacciani. Vediamo le testimonianze che invece avrebbero fatto sì che la Corte pensasse all'esistenza di possibili complici che poi sarebbero stati indicati anche senza i nomi precisi in questi due. Il primo a fornire elementi per la pista dei complici di Pacciani fu il testimone seriale Lorenzo Nesi, testimone seriale che è l'epiteto che gli venne assegnato da Mario Spezzi, un epiteto felicissimo perché Lorenzo Nesi, quando poteva, era lì che raccontava agli inquirenti. Così definito con azzeccata espressione da Mario Spezzi, ma noto ai concittadini come la ciuca, lo disse Pacciani, per la conformazione del volto, Lorenzo Nesi era comparso in aula il 23 maggio 94, primissimo tra i testimoni non tecnici. E qui mi sembra che in un video sull'epopea di Pacciani l'avevo un po' detto, no? Aveva raccontato la storia dei fagiani che Pacciani cacciava con la pistola, cadevano giù come sassi, insomma una deposizione che era parsa un pochino eccentrica, ma lui stesso aveva detto che gli era sembrata un po' una baggianata quella di Pacciani che sparava ai fagiani con la pistola. La Corte parve invece considerare questo elemento come un elemento a carico di Pacciani, però gli si deve domandare, ma se Pacciani era il mostro e che era andato a raccontare a Nesi, che non era suo amico, era una conoscenza superficiale, che sparava con la pistola ai fagiani, sarebbe stato veramente uno scemo Pacciani. Per cui, insomma, questa storia di questa pistola che sparava ai fagiani poteva essere, se veramente era successa, che Pacciani l'aveva raccontato, semmai un elemento a discarico di Pacciani. Cioè dimostrava che Pacciani con questa pistola la pistola del mostro non aveva niente a che fare, se no non l'avrebbe raccontato. Ma assai più significative per il prosieguo del processo e per gli altri che sarebbero venuti poi furono le dichiarazioni su Mario Vanni, perché già in quella prima sua deposizione, poi ce ne sarebbe stata una seconda, lo vedremo, lui aveva parlato di Vanni. Anch'esse però non troppo limpide, è lecito infatti domandarsi come il Nesi fosse venuto a conoscenza della frequentazione di boschi la notte, perché Nesi disse che sapeva che Pacciani e Vanni si frequentavano e andavano per boschi di notte. Però io mi domando nel mio saggio, ma come faceva Nesi a sapere che andavano nei boschi di notte? Io non credo che lui fosse andato dietro a loro, li avesse seguiti per vedere questo, no, lui non andava per boschi, perlomeno non lo raccontò. Deve averglielo detto Vanni, che appunto Vanni, secondo lui, era il suo amico fraterno, questo mi ero dimenticato di dirlo. Disse che erano amici fraterni, Nesi e Vanni, ma c'erano amici fraterni, da questi amici qui sarebbe meglio stare molto lontani. Chi gliel'aveva raccontato? Vanni gli aveva fatto una confidenza, ma se gli aveva fatto questa confidenza vuol dire che non aveva niente da nascondere, se andavano per i boschi di notte.
Comunque ci fu anche questo elemento che mise della curiosità attorno a questo personaggio che quando Nesi fece questa deposizione non era ancora stato interrogato, per cui le cose che ho detto prima, le deposizioni che ho detto prima, quella della Sperduto che aveva raccontato di lui, del figlio, Walter Ricci e così via, c'è questa qui di Lorenzo Nesi che era ancora più pesante. Ma quello che più importa in questa sede è che Lorenzo Nesi mise le prime basi del mostro multiplo. Finita questa deposizione, non finì lì con Lorenzo Nesi, infatti continua il mio saggio, ma l'individuo non aveva alcuna intenzione di farsi da parte e dal capiente scrigno dei propri ricordi ne estrasse un altro, molto più importante del primo, sul quale si mise immediatamente a lavorare, chiedendo un colloquio in procura, dopo il quale l'8 giugno, ad appena 16 giorni dalla sua prima deposizione, era ancora sul banco dei testimoni. Io ho già deposto davanti alla Corte, però ho un'altra circostanza da dire che mi pesa e la voglio dire. Così venne riportato in sintesi il suo travaglio dal PM all'atto della richiesta di concedergli di testimoniare ancora, rivolta al presidente del tribunale che ne era all'oscuro. A nulla valsero le proteste della difesa, giustamente contraria all'ascolto di un test che già aveva avuto modo di raccontare quanto sapeva. Aveva ragione, sentiamo Bevacqua. Questo non è un gioco, signor Presidente, questo è un processo, chi deve dire le sue cose le dica, le deve dire nell'immediatezza delle varie contestazioni che vengono fatte. Mi scusi, signor Pubblico Ministero, che vengono fatte nel corso del dibattimento pubblico. Io non credo a questi ripensamenti dell'ultima ora. Insomma. Cioè Lorenzo Nesi aveva fatto la sua deposizione e quello che sapeva l'aveva detto. Invece dopo questi giorni qua, quanti erano, torna alla carica perché gli era venuta in mente un'altra cosa. Ma come? Era stato interrogato nel 90, aveva avuto 4 anni di tempo per raccogliere tutte le informazioni che aveva su Pacciani. Ma questa cosa qui, lui non è come lo disse, come lo raccontò, non è che se l'era dimenticata. Quando era andato in prima battuta a testimoniare, non l'aveva detta perché gli sembrava poco sicura. Cioè lui raccontò che la sera di domenica, nella quale serata venne collocato il delitto dei francesi, lui passò davanti alla piazzola di ritorno da una gita lontano e era con degli amici. Passò davanti alla piazzola e quando arrivò, dopo un paio di chilometri, 1,8 chilometri mi sembra, all'incrocio con via di Faltignano, lui andava verso San Casciano, tornava a casa e questa via di Faltignano era sulla destra, ma c'era uno stop. Ecco, vide entrare una macchina che non gli dette la precedenza e lui gli si accodò. Poi questa macchina la superò perché andava piano e poi andò avanti. Ecco, lui disse che aveva riconosciuto in questa macchina Pacciani alla guida. Ma la cosa più importante era che assieme a Pacciani c'era un altro personaggio. Poi vedremo retroscena di questa storia, no? Lo vedremo nel prossimo video, come poi venne preparata questa storia. Però diciamo quello che importa adesso è che in dibattimento venne fuori questo complice di Pacciani, questo personaggio che era lì insieme a Pacciani e naturalmente l'ora era, mi sembra, tra le 21:30 e le 22:30. Ecco, i giudici pensarono che quella macchina che Nesi riconobbe come non la riconobbe bene come macchina, una macchina che lui disse era una Ford Fiesta, ma il colore, c'erano incertezze sul colore, quella di Pacciani era bianca, lui ne vide una marantina, disse rossiccia. Comunque l'importante era che la Corte pensò che Pacciani in quel momento stesse andando via dopo aver ucciso i francesi. Qui ci sarebbe da chiedersi, ma i francesi, secondo le valutazioni dell'anatomopatologo sul contenuto dei loro stomaci, sarebbero stati uccisi a distanza di 2 ore almeno dall'ultimo pasto, no? Per cui era un pochino presto perché fosse stato fatto questo delitto e Pacciani fosse andato via. Infatti questo avvistamento nel processo dei compagni di merende sarebbe stato collocato prima del delitto. Qui ci sarebbe da fare un lungo discorso, ma magari poi lo faremo. Ma qui ci sono anche delle perplessità su questo avvistamento di Nesi, perché lui illuminò questa macchina nel momento in cui gli tagliò la strada sulla fiancata
E lì, soltanto lì avrebbe potuto riconoscere Pacciani, perché quando poi gli si accodò, a quel punto era di spalle e non poteva riconoscere che era Pacciani. Quando poi lo superò in quella strada strettissima, veramente stretta, 2 macchine ci passano ma sono strette, di notte così, io non penso che superandolo si fosse voltato per guardare chi stava guidando, guardò molto bene avanti. Per cui l'unico momento in cui avrebbe potuto riconoscere Pacciani era quando lo illuminò di fianco, che era lì che gli tagliò la strada, che entrò in via Scopeti da via di Faltignano. E lì non vide la macchina, non vide il colore della macchina, l'avrebbe dovuto vedere bene che era una macchina bianca, però insomma, non disse che la macchina era bianca. Poi un'altra cosa che lascia perplessi è che lui non disse agli amici che erano in macchina con lui che quello era Pacciani. Lui dette questa giustificazione: Pacciani loro non lo conoscevano, per cui non gli dissi niente. Vabbè, può anche essere che sia vera questa cosa, ma insomma lascia un pochino perplessi, no? Se erano amici poteva aver detto: guarda questo che mi ha tagliato la strada, io so chi è, Pacciani, quello di Montefiridolfi. Penso che sarebbe stata una ragionevole se la sua reazione fosse stata questa. Invece non disse che era Pacciani. Ma allora vediamo perché Lorenzo Nesi non aveva raccontato questo episodio in prima battuta, ma era tornato a deporre successivamente, perché in prima battuta lui non era sicuro che quella persona fosse Pacciani. Come fece a diventarne sicuro? Perché quando depose la prima volta, Pacciani, secondo lui, fece finta di non conoscerlo. Allora lui pensò: ha fatto finta di non conoscermi perché ha paura che io racconti di quell'avvistamento. Perché come io avevo visto lui aveva visto me. Però questa cosa è un pochino strana, perché se lui l'aveva incrociato con i fari e lo aveva illuminato con i fari, come aveva fatto Pacciani a riconoscerlo? Forse aveva riconosciuto la macchina, non lo so. Ma insomma fece questo ragionamento, no? Per cui se era incerto, era certo al 60-70%, questo comportamento di Pacciani gli aggiunse una percentuale ulteriore, di modo che la sua sicurezza cominciò a essere sufficiente a farlo deporre in tribunale, perché lui disse che quando si va in tribunale bisogna essere sicuri di quello che si dice, no? Ma il giudice di secondo grado, Ferri, qui vale la pena che io lo legga perché le sue sono considerazioni di buon senso che tutti noi dovremmo fare, no? Lui scrisse, Ferri: non v'è chi non veda l'aleatorietà e l'equivocità di siffatta deposizione. O il testa è in buona fede ed allora deve pensarsi che abbia ricevuto pressioni o sollecitazioni per migliorare la qualità di un ricordo originariamente incerto, o il testa è in malafede e allora deve pensarsi che abbia del tutto inventato la circostanza. Per cui abbiamo i 2 personaggi che poi sarebbero stati visti come possibili complici di Pacciani, e abbiamo il primo testimone che mette una pulce nell'orecchio agli inquirenti, al presidente del tribunale, sulla possibile presenza di complici di Pacciani. Dopo la clamorosa e imprevista seconda deposizione di Lorenzo Nesi e dopo l'opportuno rinforzo con quelle degli amici che erano con lui, che vennero anche loro chiamati a deporre, il PM tornò a guidare il processo lungo i binari prestabiliti. Per un mese si assistette più che altro alla sfilata dei tecnici, periti, agenti, marescialli, da quali non venne nessuna particolare sorpresa, fino al 13 luglio 94, quando fu la volta di Ivo Longo, di professione ottico. Convocato dall'accusa, il test non faceva parte della lista originaria, ma era stato aggiunto dopo essersi presentato di propria iniziativa alla polizia, appena pochi giorni prima, per raccontare un episodio del quale era stato protagonista la domenica dell'omicidio degli Scopeti, verso mezzanotte. Ecco, vediamo questo episodio. L'episodio era questo: lui stava percorrendo l'autostrada e era davanti all'uscita San Casciano, all'entrata San Casciano. Una macchina entrò a questa entrata e si immise nella carreggiata senza dargli la precedenza, senza lasciarlo andare. Lui suonò e poi superò questa macchina che andava piano, si voltò e vide il personaggio che c'era dentro. Ecco, e questo personaggio in dibattimento lo riconobbe per Pietro Pacciani.
perché la luce dell'abitacolo era accesa, quindi Longo avrebbe avuto modo di osservare piuttosto bene l'individuo. Età 55-58 anni, collo grosso, naso aquilino, capelli brizzolati, fronte madida di sudore, occhiali con leggera montatura in oro e lenti sottili, se non addirittura mancanti. L'auto, della quale il test non seppe precisare il modello, era un'utilitaria a 3 volumi, di media cilindrata e colore scuro. Al momento la sensazione di Longo era stata quella di aver incontrato un medico o un veterinario di ritorno da una visita, ma venuto a conoscenza del delitto degli scopeti, si era convinto che l'individuo potesse essere l'assassino. A quel tempo però di Pacciani non si sapeva nulla. Si può anche immaginare come la sua convinzione si fosse poi rafforzata quando 20 giorni dopo i giornali avevano pubblicato la notizia della lettera e della possibilità che il mostro avesse percorso proprio la superstrada per recarsi a San Piero a Sieve a imbucarla. E qui bisogna mettersi nei panni di questa persona che in questo incontro strano, no, che poi sui giornali venne fuori che quella sera lì erano stati uccisi la coppia dei francesi, lui cominciò a pensare che questo personaggio che aveva avuto questo strano comportamento non fosse proprio magari quello che era andato a ucciderli. Quando 20 giorni dopo venne fuori la notizia c'era stata questa spedizione di questa lettera a San Piero a Sieve, i suoi sospetti si ingigantirono, perché a quel punto pensò era il momento che lui aveva ucciso e andava a imbucare questa lettera a San Piero a Sieve, perché di lì si entrava in autostrada e poi si poteva uscire a Barberino del Mugello, poi si andava a San Piero a Sieve. Longo aveva parlato di questo episodio con gli amici e si era mostrato scettico sul fatto che in quel momento si indagava su Salvatore Vinci, e perché lui non aveva riconosciuto Salvatore Vinci in questo personaggio. Però, ripeto, in quel momento di Pacciani ancora non si sapeva niente, per cui lui non poteva averlo identificato, non conosceva Pacciani. Poi venne fuori la figura di Pacciani, che cominciò a comparire sui giornali, e a quel punto lì Longo, vedendo Pacciani, cominciò a dire sì, poteva essere lui, però non si fece vivo. Perché? Lui, questa è la sua giustificazione, disse che siccome erano già sulle tracce di Pacciani, questa sua testimonianza poteva risultare ininfluente, perché già lo stavano indagando, però torna poco questo discorso. Comunque, in ogni caso, in questa sua giustificazione di essere venuto fuori, ricordo, soltanto a pochi giorni dalla sua deposizione, non faceva parte della lista dei testimoni, si presentò e poi fu chiamato in aula. E perché si era presentato così tardi? E lui disse perché aveva saputo che Pacciani aveva raccontato dell'alibi della domenica sera, che lui era stato alla festa di Cerbaia con le figlie e con la moglie. Ecco, allora Longo disse no, non è vero, io posso testimoniare che lui non era alla festa di Cerbaia. Però poi gli orari, insomma, è un po' una giustificazione tirata per i capelli, no? Però ora questo avvistamento di Longo è chiaramente frutto delle suggestioni che derivano dal cancan mediatico che ci fu su Pietro Pacciani, cioè lui vide Pacciani sul giornale e pensò di collegare questo antico ricordo che aveva al personaggio, però c'è anche qualche sospetto in più. Leggiamo da un articolo del Corriere della Sera a firma Vincenzo Monti, il giorno dopo la deposizione di Longo. Il super test ha un amico a sorpresa, il super poliziotto. Ci conosciamo bene, gli vendevo gli occhiali, gli ho raccontato questa storia. E qui il super poliziotto era Ruggero Perugini, cioè si andò a scoprire che, siccome era un ottico questo Ivo Longo, che un suo cliente era proprio Ruggero Perugini. Come le ciliegie, un colpo di scena tira all'altro. Un negoziante irrompe in aula e schiaccia Pietro Pacciani, era lui, Ivo Longo non ha dubbi. 9 anni fa, quando furono uccisi i francesi, notò l'assassino nella zona del delitto. Sembrava in trance, aveva le braccia pelose. Un ottico che ha come cliente il capo della squadra antimostro diventa il testachiave per l'accusa. Il vicequestore Perugini è fortunato. Per caso trovò il proiettile nell'orto di Pacciani. Adesso il destino lo ha messo sulla strada, anzi nel negozio, dell'uomo più perentorio contro Pacciani. Vidi proprio lui, a meno che non abbia un gemello. Insomma, una vera coincidenza. Cioè, in questo test che fece questa testimonianza così pesante su Pacciani, il suo cliente era proprio Ruggero Perugini, guarda caso. No, questo
Vincenzo Monti fa notare. Se la sorte continuerà a sostenerlo anche nell'attività di scrittore, il suo fresco libro sul mostro diventerà un best seller. Ivo Longo, 54 anni, elegante, abbronzato, spiega: avevo già parlato con dei poliziotti, senza che ne venisse fuori niente. L'altro giorno invece ho telefonato al dottor Perugini. Lasciamo perdere questa coincidenza del fatto che Ruggero Perugini fosse così un cliente di questo Ivo Longo, però su questa testimonianza di Ivo Longo bisogna, insomma, veramente bisogna fargli la tara. Cioè lui raccontò dei particolari che non poteva aver visto in quella condizione che raccontò di questo sorpasso, raccontò che Pacciani aveva le braccia pelose, raccontò che addirittura era rasato di fresco, raccontò che aveva degli occhiali che o erano senza lenti o erano con delle lenti finissime. Come aveva fatto a notare tutti questi particolari in questo sorpasso che lui fece di notte a questa macchina che aveva tagliato la strada entrando in autostrada? Cioè, non è credibile, cioè non è possibile che avesse percepito il fatto che Pacciani si era rasato di fresco, cioè il personaggio che era dentro, no? È evidente che questa testimonianza era una testimonianza frutto di tante suggestioni, se non peggio. Però fu una testimonianza molto importante perché Longo aveva detto che quella macchina non era una Ford Fiesta. Allora poteva sembrare che questo fatto potesse squalificare questa testimonianza, ma invece no, perché la Corte pensò che Pacciani fosse sì lui, ma avesse guidato una macchina che qualcuno gli aveva prestato. Ecco allora un altro possibile elemento sulla strada dei complici, e cioè Pacciani aveva un complice che gli aveva prestato questa macchina, però questo complice non poteva essere Vanni naturalmente, perché Vanni non aveva la patente, non aveva la macchina, e per cui nell'aria c'era la possibilità che fosse qualcun altro, poteva essere Giovanni Faggi, si andò anche a pensare questo, no? Che potesse essere Giovanni Faggi, ma questo lo vedremo poi. Adesso passiamo a un altro testimone, il terzo, che portò la Corte e il PM a pensare che ci potessero essere dei complici. Giuseppe Zanetti. Se quel 13 luglio 1994, il giorno della deposizione di Ivo Longo, l'accusa aveva tirato fuori una carta del tutto imprevista e vincente, il giorno dopo la difesa tentò di fare altrettanto, ma l'inflessibile vena colpevolista della Corte la trasformò in un clamoroso autogol. Giuseppe Zanetti, avvocato con incarico di giudice conciliatore presso il Tribunale di Firenze, nei giorni precedenti l'uccisione dei due francesi percorreva pressoché giornalmente via Scopeti, in bicicletta, come allenamento nell'ambito della propria passione di ciclista dilettante. Per 7, 8 o 9 volte, quindi tutti i giorni di settembre precedenti il delitto, considerato che ad agosto era in ferie, aveva notato ferma in punti diversi del percorso, ma comunque sempre non troppo lontano dalla tragica piazzola, un'auto molto simile a quella di Pacciani, una Ford Fiesta bianca o grigia chiara, con una striscia rossa che le correva lungo la fiancata. Nelle due ultime occasioni Zanetti aveva anche visto il presumibile proprietario in piedi vicino al mezzo, ma si disse fermamente sicuro che non si fosse trattato di Pacciani, sia avendolo di fronte in aula in carne e ossa, sia valutando alcune sue foto risalenti al 1983. Per cui, insomma, Zanetti aveva visto un'auto come quella di Pacciani, ma accanto a quest'auto non c'era Pacciani, e questa la difesa pensò che questo era un argomento molto molto importante. Per che cosa? Per contrastare la testimonianza di Italo Buiani. Vediamolo poi. La testimonianza fu molto lineare e convincente, per nulla scalfita dalle domande maliziose dell'accusa e delle parti civili. Zanetti aveva osservato con attenzione l'individuo per il fatto che si era incuriosito in precedenza di quell'auto parcheggiata in punti sempre diversi. Per non aver denunciato il fatto all'autorità giudiziaria, dette una spiegazione semplice e logica. Disse: in quel momento vedere 6 o 7 volte una macchina ferma al lato di una strada con una persona ritenevo e ritengo che non avesse niente di allarmante. Prima di affidare la vita di una persona a un'inchiesta come questa,
Io penso bisogna avere qualche elemento molto più importante di questo, almeno io la vedo così, ecco. Insomma, Zanetti aveva capito, aveva pensato che andare a denunciare questo fatto all'autorità giudiziaria di questo personaggio che era lì vicino a questa macchina avrebbe creato problemi a questo personaggio, memore di quello che era già successo per esempio con Spalletti, e quando ragionevolmente, cioè lui non aveva visto niente che potesse far pensare che questo personaggio avesse avuto qualcosa a che fare con questo delitto, cioè la sua macchina era ferma lungo questo percorso e così via. Zanetti non aveva ritenuto la presenza di quell'auto abbastanza preoccupante da dover creare problemi al proprietario ed era difficile dargli torto considerando ad esempio quanto era accaduto a Spalletti, e questo l'ho detto. Soltanto alla notizia della deposizione di Italo Buiani, che nei pressi della piazzola di Scopeti aveva visto una Ford Fiesta come quella dell'imputato, riconoscendolo alla guida, si era chiesto se fosse stato il caso di farsi avanti. E insomma, c'era questo Italo Buiani che aveva visto una macchina Ford Fiesta tagliargli la strada, mi sembra il venerdì prima del delitto, cioè il venerdì che poi sarebbe stato il delitto, ma insomma il venerdì, e riconobbe in quest'auto che gli aveva tagliato la strada, riconobbe Pacciani, disse lui, che quest'auto che era una Ford Fiesta. Zanetti disse, ma una Ford Fiesta io l'ho vista e c'era un'altra persona accanto, per questo si presentò. Si trattava comunque di poca cosa, di una piccola vittoria della difesa nel mare di continue sconfitte. Insomma, il fatto che ci fosse uno che diceva quella Ford Fiesta io l'ho vista con accanto un altro, era una vittoria della difesa di Pacciani, ma una vittoria piccola. Ma il combattivo Canessa non aveva alcuna intenzione di perdere terreno e subito propose una propria spiegazione, riportata nel Corriere della Sera del giorno dopo. Quella vista era l'auto di Pacciani, mentre l'uomo senza nome potrebbe essere stato un compagno di avventure notturne del Toscanaccio. Cioè, insomma, dico, se Longo aveva visto Pacciani alla guida di un'auto non sua, Longo quello di prima, Zanetti aveva visto l'auto di Pacciani guidata o comunque custodita da un suo complice. Per l'accusa i conti tornavano sempre e sempre si rivelavano sfavorevoli all'imputato. Vedremo presto quanto importante sarebbe stata questa testimonianza per giungere al nuovo scenario dei compagni di merende. Insomma, abbiamo visto che, rivediamoli questi 3 punti molto molto importanti, Lorenzo Nesi aveva visto Pacciani con accanto una persona, per cui un complice, un possibile complice. Ivo Longo aveva visto Pacciani alla guida di un'auto che non era sua, ecco un altro possibile complice che gli aveva prestato questa macchina. Zanetti aveva visto l'auto di Pacciani lungo via Scopeti con accanto una persona che non era Pacciani, ecco qui un presunto complice di Pacciani che in quel momento era in giro per boschi a fare le sue perlustrazioni. Ricordiamocelo, sono questi gli elementi che avrebbero indotto il relatore della sentenza, insomma il presidente, a consigliare, a chiedere al PM di indagare verso eventuali complici di Pacciani. È stato questo, diciamo, la partenza praticamente della successiva inchiesta su compagni di merende. Allora, in tutto questo video che io ho registrato, insomma, che sto registrando, non si è parlato di Giancarlo Lotti. Perché non si è parlato di Giancarlo Lotti? Perché Giancarlo Lotti era stato sì interrogato come Mario Vanni, come amico di Pacciani, ma era stato ritenuto un testa di nessuna importanza. Il suo interrogatorio era stato il 19 luglio 1990 in questura e aveva rilasciato alcune dichiarazioni. Evidentemente era riuscito a mantenere un basso profilo, ma leggiamole queste dichiarazioni come conclusione di questo video. All'incirca nel 1978, ma non ricordo bene, ho conosciuto Pacciani Pietro. Non ricordo come avvenne la nostra conoscenza e non ricordo il luogo dove l'ho conosciuto. Di preciso non ricordo se fu una conoscenza spontanea oppure mi fu presentato da qualcuno. Con il Pacciani Pietro e Mario Vanni, già postino di San Casciano, frequentavamo la cantinetta. Con loro mi vedevo un paio di volte alla settimana, per lo più la domenica. Noi 3 ci intrattenevamo nella cantinetta a parlare del più e del meno e qualche volta andavamo fuori San Casciano, con la mia macchina oppure con quella del Pacciani,
che all'epoca aveva una Fiat 500. In genere andavamo alla Sambuca a fare merenda la sera, ovvero nel primo pomeriggio. Io non frequentavo assiduamente il Pacciani, ovvero ero sempre disposto quando lo incontravo a stare assieme a lui, ma il Pacciani frequentava molto di più il Mario Vanni, con il quale usciva la sera anche dopo pranzo. Non so dove andavano il Mario Vanni e il Pacciani, perché a me non raccontavano dove andavano. Non so se il Pacciani frequentasse donne assieme a Mario Vanni o da solo. Non sono a conoscenza delle abitudini sessuali del Pacciani. Io sono andato a Donne con Vanni, Mario, a pagamento a Firenze, in via della Scala. Con il Pacciani non sono mai andato a Donne. Pur essendo amici, non ho mai avuto confidenze da Mario o dal Pacciani in merito a loro avventure con donne, sia di carattere sentimentale che avventure mercenarie. Non ho mai visto riviste pornografiche in possesso al Pacciani o al Mario. Io sono andato qualche volta a cena da Mario Vanni, a casa di Mario Vanni a cena. Il Mario ha la moglie ammalata di nervi. Il Mario Vanni veniva a casa mia e io gli offrivo un bicchiere di vino. Il Pacciani non è mai venuto a casa mia. Il Pacciani quando beveva diventava litigioso e iroso. Ricordo che una volta nella cantinetta a San Casciano aveva fatto a botte con SM per motivi di gioco a carte. Vanni Mario è soprannominato Torsolo, non so per quale motivo. Io sono soprannominato Zampino perché è il soprannome della mia famiglia. Non conosco soprannomi del Pacciani. Conosco di vista una persona che frequentava il Pacciani. Questa persona era un uomo alto 1,80 circa, grosso di corporatura, vestiva in modo elegante, veniva a San Casciano con un Volkswagen Maggiolino di colore rosso. Non conosco il suo nome e non so dove abita. Questa persona si appartava a parlare con il Pacciani. Non so di cosa parlassero, certe volte andavano via in macchina. Vanni Mario conosceva questa persona e qualche volta andavano via tutti e tre in macchina. E qui questa persona, altro non era se no Walter Ricci, che era marito di una lontana parente di Mario Vanni. Io l'ho già detto nei miei video sulla macchina rossa, ma questo Maggiolino rosso sarebbe stato una falsa pista nata all'inizio dell'inchiesta dei compagni di merende, ma poi magari ci torneremo su questo inizio. Finiamo il verbale di Giancarlo Lotti. Non so se il Pacciani avesse armi. Non mi ha mai raccontato di aver cacciato animali. Ho saputo dell'arresto di Pacciani per aver abusato delle figlie da Vanni Mario. Il Vanni me lo disse in modo molto sterile e non commentammo il fatto. Allora, questo interrogatorio del 19 luglio 90 non dette conseguenze. Non ci furono conseguenze per Giancarlo Lotti, che non venne più sentito. Se non, vedremo, nel 94 alla partenza della nuova inchiesta. Evidentemente tra tutti gli amici di Pacciani lui non fu ritenuto uno di nessuna importanza. Non fu convocato al processo, ma soprattutto non si ebbero sospetti su di lui e questo dovrebbe fare un po' riflettere. No, vabbè, sì, ci possono essere due scenari. Ci può essere lo scenario di Giancarlo Lotti, che era completamente estraneo alla vicenda, e chi lo interrogò si rese conto che questo non c'entrava niente, ma ci potrebbe anche essere lo scenario del furbacchione Giancarlo Lotti, che come era riuscito a mantenersi così insospettabile durante i delitti, come possibile mostro, riuscì con il suo atteggiamento a mantenersi insospettabile anche come possibile complice di Pacciani, come persona che poteva avere qualcosa da raccontare su Pacciani. Nel prossimo video vedremo come in base a questi elementi che il tribunale ebbe sotto mano, poi si andò a chiedere di indagare sui complici di Pacciani e poi si arrivò a quello che sappiamo. Vi saluto.